Salve ragazzi, io sono Dr.Aid, uno dei fondatori del Team Stelegit e insieme a Marci abbiamo deciso di aprire questo canale Marci lo sentirete magari in una live o in un prossimo video Questo video lo faccio per introdurvi un contest da 2800 V-Bucks e per partecipare dovete iscrivervi al canale Condividere il video, cliccare sulla campanella che avete vicino al tasto iscriviti E scrivere nei commenti hashtag V-Bucks Poi il 5 faremo un'estazione dove appunto ci trattano due vincitori Fatto questa premessa vi lascio al video, bella Guarda, vuole provare un'altra volta, guarda Aspett, fai una scala, poverito E' eliminato mentalmente, si puoi provare Ah vabbè, ma stai solo indietro, non c'ha il tasto W Vieni dove va, vieni come va, nooo Povero Aspett, ci prova Fai lavorare, fai lavorare Ci prova, ci prova, però non ce la fa No, non ci passano, muri Nooo Nooo Altro muro, chiudilo, chiudilo, fai una finestra, chiudilo, fai una finestra Ok Nooo, nooo Chearma Ag cohort Agressivo Aggressivo Puoi Ragazzo agressivo sta scappando, sta scappando ci sta provando ci sta provando, sta scappando come andate? ah boh, eccolo, eccolo vuoi riprovare? aspetta oh, vedi come si comporta quando arriva la sinf oh, è imparato a rompere no, sta rompendo la jump oh, non si fa ah, l'ha capito che sono intelligenti, eh a te, a te una cosa mia a te ah, fagli i muri avanti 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 oh, è un po' l'altro andato avanti ah, mi sono andato in zitto, la fita jumpy ma un genio sarà non ci vuoi andare da in zitto vai per di qua, no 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 ma raga, questo lo mandiamo sul canale, Marci io svegli chi sono no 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 quarto, quarto, è un pro un pro Oh ma oh, evapola vinci la partita con lui, l'ho uccidì alla fine, capi? A tradimento. Oh, madonna. Si attiva a bisogno. Il nabbo, il nabbo. No, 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 no. Ah, questo no, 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 no. Oh Marci c'è colpa e pouva, Marci! oh ecco c'est lui c'est lui c'est lui oh dio oh cosa f*** c'est lui c'est lui c'est lui